Buongiorno signori Guardate che spettacolo Sembra l'estate Spettacolo I primi di novembre a Catania stai qua Incredibile Dopo tutte quelle tempeste Quegli uragani Questa è Catania Che spettacolo Bello bello davvero ragazzi Estate forever E' una specie carazzina E' una specie carazzina Che spettacolo Che spettacolo Che spettacolo Che spettacolo Che spettacolo Che spettacolo dove eravamo un'ora fa, noi eravamo in riva, in riva al mare, e questo è il bello della nostra cara città, vero Catania? Vai in meno di un'ora sei dal bellissimo mare, dal bellissimo mare Ionio ai piedi dell'Etna, a fare che ai piedi dell'Etna? A raccogliere castagne, a raccogliere queste offendi di io ragazzi, questo offendi di io, più tardi, castagne bollite, caldo arrosto, un po' di tutto, e niente ragazzi, noi continuiamo qua in mezzo alla natura sormersa, dagli abissi alle montagne, vi auguriamo una splendida giornata e sempre viva la natura, il mare, il montaggio, ovunque, ciao ciao, ciao amore, buona continuazione, ciao bella, ciao ciao guarda che bella letta è un po' fuscato dalle nuvole, però si vede il contorno di aspettare, aspettare, veramente siamo a un passo dall'Etna incredibile, nel paese, dove siamo qua? A Tarderia, vicino a Trecastagni, Pedara, i paesi penei che aspettare, bello, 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 che pace, che relax, ma soprattutto che ossigeno ragazzi, più apnea per tutti, incredibile che relax, mi barata iscriviti al canale grazie a tutti grazie a tutti